C'è qualche speranza? Temo di no, solo un miracolo potrebbe salvarlo. Perdonami. Guido, devi perdonare anche a me, che sapevo, ma non potevo, non potevo parlare, il segretto della confessione. Bruno, guardami. Sono il tuo papà. Il mio papà? Sì. Davvero? Sì, Bruno. Non ti lascerò più, sai. Ti vorrò tanto bene. Ti darò tutto l'affetto che non ti ho dato in questi anni. È la mamma. Dov'è la mia mamma? La tua mamma è in paradiso e veglia sopra di te col suo amore. E mi farà guarire? Sì, sì, certo che ti farà guarire. Non voglio morire adesso. Bruno, Bruno. Non voglio morire. Stai calmo. Non dire, non dire queste cose, Bruno. Io sarò per te come una mamma. Cuorisci presto, Bruno. Giocheremo sempre insieme. Vieni, Anna. Aspetta, mamma. Vieni, Bruno. Ecco, è qui con me. Arriva in tempo. Luisa. L'ho fatta avvertire io stesso. Ma perché? È una crudeltà inutile. No, non si può negare a una madre il diritto di abbracciare la sua creatura per l'ultima volta. L'angelo bianco. Io l'ho sognato. Mi pareva di essere in cima alla montagna. Stavo per cadere. Ma ho visto una grande luce. E un angelo bianco è sceso verso di me. Mi ha preso tra le braccia. E mi ha riportato su, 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 in cima al monte. E la luna, era là nel cielo, pieno di stelle. Sei tu, l'angelo bianco. Sì, il tuo angelo bianco sono io. Mi porti dalla mia mamma. Sì, dalla tua mamma. Sono felice. Oh, mamma mio. Mamma, non lasciarmi. Dove sei? Mamma, non ti vedo più. Mimì. Dove sei? Mamma, mamma. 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 Figlio mio. Figlio mio. Mamma, non ti vedo più. Mamma. Perdona, madonna mia. Non è sacrilegio. Sono per un angelo che è già vicino a te. Mamma. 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 Grazie a tutti